c'è silenzio tra i rami della quercia. Starnite che non sanno. Mille cilindri esplodono benzina. Oscene ma non sanno. Sette poesie, due a pari merito, al sesto posto. Comincerò dalle ultime. Rosanna a fronte, l'amore oltre ogni confine. Ho imparato col tempo ad annusare un filo d'erba e amarlo, a cadenzare il mio passo sulla scia dei pensieri del mondo. Ho imparato col tempo che il coraggio non è scalare la montagna, ma un volto emaciato in una corsia di ospedale che dice non mollo. Ho imparato col tempo che qualunque sia il colore della tua pelle o il Dio che preghi, tu sei uno di noi, che al mercato non ci sono più schiavi, che una donna violata è solo la lenta agonia di un maschio malato. Ho imparato col tempo che la barbarie dell'uomo ha come ostaggio il nulla, il non senso, perché la terra non è né mia né tua, che la strage di chi voleva la pace a Nasseria o altrove non ha reciso i sogni e gli ideali di chi vive con amore oltre ogni confine. Alla fine ho imparato a camminare sotto ogni cielo, allietando le mie emozioni ferite con la vecchia canzone afghana. Io sono una donna e riesco a sentire la musica al di là delle montagne. Un applauso. Abbiamo già dato le premiazioni sabato scorso, ora le stiamo leggendo. Okay. Sempre al sesto posto, pari merito,
Antonella Ronzulli, Angoli di cuore. Nel mio cuore, da ieri, da sempre, fidati, complici, partecipi, pochi, fuggiti spogli di perché, altri stupendamente presenti. Attimi preziosi mi inondano l'anima, mani tese nella sorpresa del silenzio. Rivelazioni di amicizie sconosciute sopprimono un triste tempo andato. Rinvigoriscono coscienza di me, concretezza e fulgore. Amici miei, per voi, con voi, io ci sono e sempre ci sarò. Agli autori. Bellissima. Sì. Al quinto posto, Elisa Rutenberg, Sonno tranquillo. Come potrò mai trovare un senso in questo paradosso? Sono nata infreddolita, piangendo, sanguinando, capendo che il dolore è immane, per poi abbandonarmi estasiata tra le braccia di una madre. Oh, vita schizofrenica che non dà certezze, dove potrò mai dormire tranquilla? Amico tradito, amor lontano, assurdo equilibrio fra bene e male. Non ho certezza di sogni sereni, ma sì una forte corazza, il vostro amore, l'unico, incondizionato. Amore, famiglia. Sono temi diversi, però trattano dei sentimenti veramente. Devo andare indietro. Quarto posto, Antonio Mentalini, Il tuo ricordo. Il tuo ricordo mi trasporta lontano, tra mari in tempesta e uragani di solitudine. Il tuo ricordo mi ottenebra la mente, mi riporta nel tempo, tra momenti di felicità e oscuri sentimenti. Il tuo ricordo mi perseguita nei sogni, a volte dolcissimi, a volte assurdi incubi. Il tuo ricordo, passato e presente, tiene la mia anima in bilico, tra gioia e disperazione. Il terzo posto è per Franco Maccioni, Una speranza di pace. Ecco, nelle poesie la pace non deve mai mancare. Una speranza di pace. Mentre bagliori di luce infuocano l'orizzonte e stilla pietosamente lacrime nell'uomo della speranza di vita. Uomo, che vittoria attendi nel tuo ultimo respiro? Abbracciare vuoi forse il corpo inerme di un bimbo che urla pietà? La vittoria è questa? Non assopirti in un sonno eterno senza luce e verità. Ti prego, solo per un istante, alza lo sguardo in un limpido cielo e ascolta il soffio del vento. Avvertirai certamente un carezzevole canto che saprà cambiare il tuo cuore, ancora pieno di odio e di vendetta. Non tirarti indietro, non nasconderti in parole smorfie per fingere perché tu possa credere di essere felice, pure in un'amicizia che nasconde altre verità. Non ha senso viverla così la vita. Una speranza di pace in questo strano mondo dove altri uomini stanno aspettando un segno, una luce diversa e parole vere, in un'unione duratura per amare sempre. Una speranza di pace per un anelito d'amore. Un attimo di pausa perché abbiamo in linea la vincitrice del premio che vuole parlare con Katia Massaro. Angela Maria Tiberi. Dov'è? Angela Maria Tiberi. Vieni Katia. C'è Angela Maria Tiberi che vuole parlare con te. Te la passo, Angela. Grazie, mille volte grazie per averci donato questa bellissima poesia sull'isola di Ischia. Di la voce? No, fai una traduzione. Spero di vederla qui a Ischia.
spero veramente di vederla qui a Ischia. Sì, certo, certo che mi puoi dare del tu, figurati. Sì, io abito a Ischia, però sto sempre in giro. Sì, sì, io ci lavoro con i delfini. Grazie, grazie, grazie mille. Grazie, spero di vederti presto e ringraziarti personalmente per questa bellissima poesia che hai scritto sulla nostra isola. Grazie. Guarda, io l'ho letta con tanto amore perché veramente ho capito che ami l'isola quasi, forse più di un isolano. È vero. Ma poi eravamo i delfini, che fanno? Certo. Grazie, grazie, a presto. Se rimane in linea facciamo un'inversione di scaletta e facciamo sentire la sua poesia. Sì, aspetta un attimo che Bruno vuole farti sentire la tua poesia. Se rimani ancora in linea e riesci a sentire il microfono, faccio un'inversione di scaletta e ti faccio sentire la lettura della tua poesia in diretta, va bene? Ecco, rimani. Metti giù. Artista? Artista. Okay. Allora, Angela Maria Tiberi, che ci sta ascoltando. Artista. Piccolo uomo, ti distingui dagli altri per le tue opere creative, raccolte in una parola chiamata arte. Fai spettacolo con la voce, con le tue mani, con il movimento del tuo corpo lanciato in volo fino a raccogliere le gocce del cielo. Mai ti fermi. Continua ad improvvisare anche i versi per espandere nei cuori la bellezza del creato. Sì, in questa vita, come mortale tu non rimani come le mura possenti di un castello fatto di sogni e di chimere. Resti nell'immagine di quel tuo amato fan o di chi ti ha applaudito in quell'istante della tua gloria. Tu appartieni alla bellezza della vita e tale tu rimarrai, anche se la tua storia sarà eternamente finita. Rendere onore tutti ti devono, ma tu resterai umile e mai la tua ombra scomparirà, anche quando il tuo fiato torna nel cielo e tutto il mondo scomparirà. Bellissima, bellissima questa. Sì? Veramente. Ah! Ah, ecco perché questo volare verso l'alto a raccogliere le gocce del cielo. No, no, io sono un insegnante, quindi un artista anche io, sì, è vero, è vero. Sì, sì, esattamente. Ok. Grazie, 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 grazie. Ok, passo Bruno. Ok. Ciao, buone cose, divertiti ancora, poi domani, dopodomani vedrai i filmati, d'accordo? Un saluto a tutti. Ciao, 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 ciao. Eccoci qua. Ok, allora completiamo con la poesia classificata al secondo posto di Svetlana Lazzarino, Inaspettatamente l'amore. Avvolto nella mano della guerra, serva del potere, spinto dalla sete di vendetta e giustizia, questo pianeta ferito geme e sanguina, separando mani, volti, sguardi, sempre più indifferenti gli uni agli altri. Quando si è sul punto di non farcela, quando l'orizzonte si oscura e il cielo sembra frantumarsi come cristallo precipitando a terra in mille schegge di follia, d'improvviso l'arcobaleno a segnare una via per risalire. È l'arcobaleno dell'amore che, inaspettato, in qualsiasi stagione della vita, arricchisce e trasforma cuori, animi, pensieri, unendo le diversità, accorciando le distanze fra popoli e nazioni,
per accogliere l'altro che ci viene incontro dal fondo di una strada sconosciuta da percorrere tutta insieme. Agli angoli degli occhi, sotto pigrizie amiche, prepara a morte nostalgia. Passa più parti, lampo di tempo indietro, indietro secoli e sempre. Come sempre, cambia, se non adesso, a morte. Alla viola nasce il pensiero e posso ancora muovermi, venirti accanto e senti la corteccia vecchia e inutile. Bruno Mancini. Ancora hai voglia di scindere i miei sé, come se io fossi lampada, pendente, a soffio mobile, la luce e buio io, fossi senza penombre, io fossi, sia, sono, radice e foglia, il male e il bene, bastardo, io, sia, sono valigia e pugni, sorrisi e inganni, testardo io sono, la culla delle tue incertezze, il dondolo delle tue dolcezze. Progetto culturale La nostra isola, ideato da Bruno Mancini. Legge Antonio Mencarini. Bruno Mancini. Berenice e i suoi dilemmi. Uno spunto dalla tragedia Berenice di Jean-Baptiste Racine. M'attende stanotte il mio domani, mantice di fisarmonica regina, nella valera dove mi invito, ostico astante, a dare una misura alla mia sete. M'appare il riguardoso senso di memoria di lei l'altra bugiarda che andava in altalena, morbosa perversione sui miei perdoni inammissibili. M'accosta d'ingannatrice residuo lembo, vagheggiato teorema di improvvisi gilli.
mortificante effimera dolcezza, divaricata sintesi, risucchio d'anime. Moltraggia, ludibrio inaccettabile, Polinice in pasto ai cani, ed io sarò d'Antigone nella sabbia. Modello la visione onirica e lascio Berenice ai suoi dilemmi. Non canto e non sorrido. Aspetto l'alba sveglio.